Ti avevo detto di stare alla larga dal sotterraneo Ora che conosci il mio piccolo segreto Dovrò ucciderti Ehi, ehi, ascolta Te la sei cercato Non c'è bisogno di arrivare a caso Senti, possiamo gestire insieme questo posto Tu guardi dall'altra parte E io ti darò una parte dei profitti E farai mangiare carne di gulla alle persone Di gulla